Salve a tutti carissimi freaks e horror maniaci. Anche oggi torniamo a discutere di quello che ho definito il filone degli horror dimenticati. Prima di iniziare, come al solito, vi consiglio di iscrivervi al canale per rimanere sempre aggiornati sui nostri progetti. Il film di oggi è del 1995 per la regia di Stuart Gordon con Jeffrey Combs, ossia Castle Freak. Il duo Gordon-Combs l'avevamo già visto 10 anni prima, ossia nel 1985 col film Reanimator. Sia quest'ultimo che Castle Freak si ispirano a due novelle dello scrittore Howard Phillips Lovecraft. Il film è girato e ambientato in Italia, nello specifico nella zona di Attigliano. La trama parla di un uomo a cui viene lasciato in eredità un antico castello. È in cima alla collina, come nei racconti dell'orrore. Decide di rimanerci per qualche giorno con la moglie e la figlia, ma durante il loro soggiorno capiscono di non essere soli. E avrebbero dovuto capirlo già appena conosciuta la domestica. Vi trattenete pochi giorni qui al castello. Vendete e andate via. È vero? Sì, ma prima dobbiamo sistemare tutto. Certo. Lei vende e poi andate via. Subito. Il signor Riley e la sua famiglia sono in pericolo, ma arriverà un eroe del posto a salvare la situazione. Ma non stiamo parlando di un supereroe qualsiasi, bensì dell'eroe con la E maiuscola, l'idolo di tutte le massaglie, il commissario Montalbano. In questo film c'è Luca Zingaretti nel ruolo di commissario dei carabinieri. E chi ci pensava che prima di combattere la mafia combattesse misteriose presenze all'interno di castelli abbandonati? Il film ha un inizio e una fine strutturati in maniera magistrale. La parte centrale, ossia dove si sviluppa la trama, in molti potrebbero trovarla un po' noiosa. Ma perché, a differenza di molti altri horror, non si concentra sul mostrone di turno, bensì ci mostra la profonda crisi familiare che stanno vivendo i Riley, cosa l'ha scaturita e quali effetti sta avendo su di loro. Ecco perché la scheda del film ci specifica che è un horror drammatico. Non mi trovo d'accordo con tutti gli sviluppi, ma è un parere strettamente personale. E comunque gli americani possono vantarsi di avere serial killer come Michael Myers, Jason Voorhees, Freddy Krueger, ma solo noi abbiamo Giorgio. Insomma, ennesima perla dimenticata che dovete assolutamente recuperare. Anche questo film è venduto in più versioni su Amazon. La versione DVD, Blu-ray e persino quella autografata, che ho orgogliosamente ordinato. Detto questo, io vi saluto e vi do appuntamento ad una prossima recensione.